So che ho fatto prima del cavernicolo che ha scoperto la carta igienica Eh sì l'ho sentito Forse eri tu No non ero io E lui non c'ha troppo sveglio No vabbè allora il suo amico era quello che ha scoperto la ruota L'altro amico è quello che ha scoperto il fuoco Poi c'era l'ultimo e ha scoperto la carta igienica Che è un po' stupido effettivamente rispetto agli altri Tu avevi passato vicino questa moffetta australopiteca E tu l'hai vista Uga morbida morbida Avevi appena cagato l'hai afferrata Che schifo Era necessità quella Infatti se voi vedete la moffetta Oddio Ha una strisciata nera sulla toga Perché? Perché si è evoluta Basandosi sulla strisciata di merda Che paga L'antenato di paga Mi faccio vedere vedete Vedi l'immagine della moffetta Vedi com'è Eh sì è quella lì Vedi quella strisciata nera che ha No è il mio antenato No non è il tuo antenato la moffetta Ma come è antenato? È stato il tuo antenato a fare quella cosa alla moffetta preistorica E poi è importante dai Dovresti essere messo in carcere per quello che hai fatto No l'ha fatto l'antenato non è colpa sua E va bene anche colpa di paga basta No vabbè non si può Sono passati migliaia di anni No ingabbiamolo Però che storia è la moffetta Allora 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 Allora